la prima nevicata 10 sabato addio passeggiate arrivoli ecco la bella amica dei ragazzi ecco la prima neve fin da ieri sera vien giù a fiocchi fitti e larghi come fiori di gelsomino era un piacere questa mattina alla scuola vederla venire contro le vetrate e a montarsi sui davanzali anche il maestro guardava e si fregava le mani e tutti erano contenti pensando a fare alle palle e al ghiaccio che verrà dopo e al focolino di casa non c'era che stardi che non ci badasse tutto assorto nella lezione coi pugni stretti alle tempie che bellezza che festa fu all'uscita tutti a scavallar per la strada gridando e sbracciando e a pigliar manate di neve e a zampettarci dentro come cagnolini nell'acqua i parenti che aspettavano fuori aveva gli ombrelli bianchi la guardia civica aveva l'elmetto bianco tutti i nostri zaini in pochi momenti furono bianchi tutti parevano fuori di sé dall'allegrezza perfino precossi il figliolo del fabbro quello pallidino che non ride mai e rubetti quello che salvò il bimbo dall'omnibus poverino che saltellava con le stampelle il calabrese che non aveva mai toccato neve se ne fece una pallottola e si mise a mangiarla come una pesca crossi il figliolo dell'erbivendola se ne impì lo zaino e il muratorino ci fece scoppiare da ridere quando mio padre lo invitò a venire domani a casa nostra egli aveva la bocca piena di neve e non osando né sputarla né mandarla giù stava lì ingozzato a guardarci e non rispondeva anche le maestre uscivano dalla scuola di corsa ridendo anche la mia maestra di prima superiore poveretta correva attraverso al nevischio riparandosi il viso col suo velo verde e tossiva e intanto centinaia di ragazze della sezione vicina passavano strillando e galoppando su quel tappeto candido e i maestri e i bidelli e la guardia gridavano a casa a casa ingoiando fiocchi di neve e imbiancandosi i baffi e la barba ma anche essi ridevano di quella baldoria di scolari che festeggiava l'inverno voi festeggiate l'inverno ma ci sono dei ragazzi che non hanno né panni né scarpe né fuoco ce ne sono migliaia i quali scendono ai villaggi con un lungo cammino portando nelle mani sanguinanti dai geloni un pezzo di legno per riscaldare la scuola ci sono centinaia di scuole quasi sepolte fra la neve nude e tetre come spelonche dove i ragazzi soffocano dal fumo battono i denti dal freddo guardando con terrore i fiocchi bianchi che scendono senza fine che s'ammucchiano senza posa sulle loro capanne lontane minacciate dalle valanghe voi festeggiate l'inverno ragazzi pensate alle migliaia di creature a cui l'inverno porta la miseria e la morte tuo padre